bello a tutti raga adesso si inizia un altro video di bros stars oggi si inizia un altro video di bros stars raga si va facendo video di bros stars ne ho fatto già uno neviato oggi ne ho fatto già uno oggi ieri è arrivato un altro video a te no perché non gioco accanto c'è un gelo angelo si riuscite pastrona me cessa buco rossi felice ragazza buco rossi dimonte Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.